Appunto, Kiko Goshi, come di consueto, abitualmente fa queste cose strane, che sono appunto delle canzoni, in questo caso di Gigi D'Alessio, che vengono invece che cantate, come dovrebbe essere nella norma e come sarebbe giusto, vengono recitate da me medesimo. Mago, tu senti di questa poesia, poi mi dici come ti sembra, è recitata, non è cantata. Il mago mi mette inquietudine, non so perché avere vicino il mago mi crea un po' di paura. Vabbè, mago, comunque, andiamo avanti. Allora, vado. Il tuo maglione lungo sulle mani, quel seno che non è cresciuto più, le corse in bicicletta a primavera, il vento profumava anche di te, di questo tempo in due solo fotografie, e così lontano noi pensiamo ancora a noi. Ricordo ancora quel giorno del primo bacio a Napoli, ma non è giusto pensarti stasera, vedi, il tuo cuore ha già un battito nuovo, parla male di me senza alcuna pietà, e anche se tutto questo so il male che fa, stasera s'avesse a dire non dirgli mai che siamo stati a letto noi due per un giorno intero, è stata una faticaccia, e la paura di quel temporale come ci stringeva le nostre liti sui capelli, sugli occhi, immaginando un figlio, tu disegnavi pure il tuo profilo e poi strappavi il foglio, ma non dirgli mai com'è stato bello. Quella notte al mare, dietro una barca, aspettavamo stretti che arrivasse il sole di quella volta, per un tuo piccolo ritardo ci tremava il cuore, quel falso allarme ci teneva uniti senza mai fare l'amore, senza mai dirgli mai. Spegni il tuo fuoco che brucia dentro di te, spegnilo e nascondi quegli occhi rossi. E pensi a me, ma se lui poi ti stringe le mani, respira ancora più forte dicendo che tu l'ami. La sua vita è più bella da quando ci sei tu. E gli fa male se un giorno poi, parlando di noi, tu hai una lacrima ancora per me, ma non dirgli mai, dico mai, che il vostro non è amore, è sesso. Il vostro è soltanto sesso, solo sesso, umila senza cuore a tutto ciò che ti fa male se lui ti vuol baciare, ma diglielo, tutto questo è soltanto sesso. Il vicino al mare che sta fingendo, a volte tu gli sorridi, ma trattieni sempre il pianto. Sì, quel pianto in quel momento per le vie del cuore, io ti sto camminando e nemmeno io ti voglio dire amore, amore, come sto soffrendo di quante volte penso in piena notte e parlo ancora piangendo e singhiozzando. Io mi faccio male. Vedi, quando i tuoi ricordi io voglio cancellare, chiuso nel cuore, porterò per sempre questo grande amore. Io t'amerò minuto per minuto, tutta la mia vita, siamo lontani, ma la nostra storia non è mai finita, perché era soltanto e unicamente sesso. Bravo Kiko! Bravo Kiko, bravo Kiko! Kiko, però nella puntata precedente tu avevi fatto una promessa. Sì, fare la cosiddetta gallina. No, ma la gallina è sempre. La gallina fa così, la gallina no. Come fa la gallina? Io ho un senso di ribrezzo per la gallina, appena vedo gallina me ne scappo. E qualsiasi forma di gallina, gallinaccio, volatile, proprio mi dà un fastidio. Piccioni. Che tutto, per carità, cioè me ne scappo, ancora peggio. No, voglio dire, la gallina fa così, fa. Oh! Finalmente un assaggio di gallina. Ma aspetta, Chico, però io so che ci sono tante versioni di gallina. Ecco, ci sono tante versioni, tre versioni di gallina. No, c'è anche quell'isterica. Quella è la prossima puntata. Guarda, la prossima puntata è una promessa che ci fai. Una promessa. Ci fai. Quella isterica. Perfetto. O quella gay, perché c'è anche quella gay. Quindi. Ma direi di andare avanti. Andiamo avanti. Bravo, Chico. Grazie Massimo. Poi una cosa importante è che Chico Goshi, chiaramente lo conosciamo tutti, però per chi non lo conoscesse, oltre ad essere un bravo conduttore, è anche un imitatore, è un attore, è anche di tanto in tanto, è anche un cantante di musica night, da piano bar. La prossima settimana magari cantiamo un pezzo insieme, Chico. Sì, con molto piacere, assolutamente sì.
che tra l'altro, siccome Chicco è uno dei migliori miei amici, lo possiamo anche dire questo, sì, mi coinvolge in tutto quello che lui fa. Perfetto. Vero, vero, grazie, vero Massimo, vero, vero. No, grazie, grazie in questo caso lo devo dire io a te. Ma Massimo, perché Massimo è bravo, è meritevole, quindi merita assolutamente di essere invitato, perché vedete che è bravo, è stato bravo, sta conducendo il programma con successo. Io mi accorgo. Andiamo avanti, ok, andiamo avanti con la musica, andiamo avanti con appunto con i film, perché stasera di film ne stiamo parlando molto poco, Amori a Mari l'abbiamo dimenticato, va bene, parliamo la prossima settimana. E ricordiamo al gentile pubblico che è una cosa importante, settimana prossima avremo ospite Carmelo Morgia, probabilmente avremo ospite il signor Gianni Vezzosi, probabilmente avremo ospite il signor Roberto Serafini, quindi seguiteci, seguiteci, seguiteci. Bene, andiamo avanti con la musica, la musica neomelodica con Federico Vicino, da questa parte Federico, un ragazzo molto giovane che ultimamente ha avuto il piacere appunto di girare il suo primo film dal titolo come, caro Federico? Intanto buonasera a tutti. Buonasera a tutti. Il film che abbiamo girato. Sì. Ma diciamolo, Federico e Laila, perché è importante, perché Federico ha avuto delle disavventure non piacevoli e quindi da questo ne è nato un film, ne è nata una storia e che ora lui vi racconterà. Sì. Comunque, il titolo si chiama Non sonno per cantare. Sì. Quella è un'altra vicenda. Ecco, la sua un'altra vicenda. Che poi casomai approfondiremo più avanti nel corso del programma che si evolverà. Ecco, io volevo ringraziare la tua produzione, la One Cinema World di Palermo, e il signor Bruno Moncada che appunto ha creduto in te e ha prodotto questo film Non sonno per cantare. Diciamo che stasera appunto ci regalerai la canzone che è sigla di questo film. E quindi inedita, completamente inedita, la prima volta che viene ascoltata. E mentre appunto tu canti Non sonno per cantare, diciamo in onda vedremo alcune